Per muoversi, allora non c'erano sicuramente superstrade e tantomeno autostrade. Esisteva soltanto la E5, un interminabile collegamento camionabile che, partendo da Londra, entrava in continente e si entrava finalmente in Iran, attraverso strade già allora trafficate per Teheran, Isfahan, la città delle 1001 notte, sconfinando in Pakistan, fino ad arrivare a Bombay. Poi, negli anni 70, il magico incontro con la Renault 4, gialla, con cui abbiamo cominciato ad esplorare terre allora lontane, conoscendone gli abitanti e il loro modo di vivere. Così, solo in due, abbiamo cominciato ad esplorare per anni il Medio Oriente turco, siriano, giordano, iraniano, quello iracheno, in piena guerra negli anni '80. Sempre con il nostro mostro giallo abbiamo attraversato il deserto tunisino e quello algerino, accolti dalla sabbia e dalla polvere della Secrène, nelle montagne dell'Ogar, le montagne dei Tuareg e nella chiesa di Padre de Foucault, dove arrampicare sui vicini vulcani spenti sarebbe stato suggettivo ma pericoloso. Poi il cambiamento. Dopo il Medio Oriente nell'80, coinvolti ad un avvicinamento all'Everest, un primo fortunato contatto con le terre alte, accomunati ad un gruppo di splendidi ragazzi e ragazze sempre in sintonia per tutto il periodo. Non più lunghi trasferimenti, cartine stradali sulle ginocchia e richieste di aiuti. Ora tenda e viveri offerti dall'organizzazione. Poi, nel 1983, il primo contatto con la Cina, con la spedizione di Santon, dove eravamo, dopo la guerra del 52 con l'India, i primi viaggiatori europei a contatto con quelle genti, alla loro millenaria storia e cucina, con odori e profumi nuovi, nelle strade sconnesse e polverose dei veri trattori, per avvicinarci allo splendido diamante del K2 lato nord. Dopo questa esperienza magnifica ed unica, ci restarono nel cuore gli sterminati altipiani, quelle cucine sconosciute, le strade sempre interminabili, dove, dopo aver cenato nei posti di frontiera, il guidatore del cosiddetto bus di linea, al sopraggiungere della notte, decideva al momento se valicare il passo prima della neve o dormire nelle camerate militari, che all'occorrenza ospitavano i passeggeri del bus. Decisamente non percorsi, ma vere e proprie avventure. L'avvicinamento all'Asa nell'87 è stato misterioso ed inconsueto, pieno di imprevisti, come pure attraversare da Kathmandu l'area monsonica nepalese, su corriere straripanti stipati sul tetto per controllare i bagagli sino alla prima frana, poi reclutamento di portatori per attraversare torrenti con fango in movimento. Poi altra pazzia realizzata. Dopo la spedizione al K2 lato cinese, internet ancora da venire, grazie a Silvi che con fax e lettere a ministeri consolati ha contattato al buio agenzia all'altro capo del mondo, ci siamo avvicinati al K2 dal Pakistan, rifacendo il percorso di avvicinamento di Desio del 54, assieme a Pat, Silvio, Danilo e Gregorio. Una pazzia forse, pensando a posti così lontani, ma un sogno diventato realtà. Da soli, con le nostre tende, viveri, vestiario.